Il tempo senza mi ruolo, a te che sento un lato, mi accadono, a te che io non fico piante, mi accadono, da oggi perché potrei uscire, stringendo un po', e a voi che ho visto quella porta di un aereo d'acqua, per te che mi ha insegnato il sogno, mi accadono.